Domani, giovedì 14 maggio, è l'ultimo giorno di efficacia dell'ordinanza sindacale numero 28 del 2 maggio scorso, che prorogava la chiusura del litorale di Sottomarina e Isola Verde e della diga foranea del porto di Chioggia Sud. Il 15 maggio è la tradizionale data di apertura della stagione balneare in tutta Italia, spiega il sindaco Alessandro Ferro, e a seguito dei provvedimenti anti-Covid che vanno nella direzione della riapertura, seppur in sicurezza e nel rispetto delle regole, come ad esempio il distanziamento tra persone non conviventi, ritengo di buon senso e che le condizioni siano mature per permettere il libero accesso alla diga e alla spiaggia per l'attività sportiva o motoria. Possono quindi tornare anche i praticanti delle attività sportive d'acqua come il kitesurf. Per il via agli stabilimenti e servizi connessi siamo in attesa delle indicazioni del governo che dovrebbero arrivare a breve. Sono certo che il litorale saprà rispondere in modo scrupoloso e attento alle misure indicate. I dati statistici relativi alle attività della Polizia Locale di Chioggia e della Protezione Civile Comunale per il contenimento dell'epidemia nei 2 mesi di lockdown evidenziano numeri di assoluto rilievo. La Polizia Locale ha effettuato 4.161 controlli tra persone fisiche, 2.501, e esercizi commerciali, 1.660, e contestato 70 violazioni ai decreti e ordinanze in materia. Nello stesso bimestre i mezzi della Polizia Locale e della Protezione Civile hanno percorso 30.000 km per il controllo di tutto il territorio, comprese le frazioni, la spiaggia e la diga foranea, diffondendo continuamente messaggi alla popolazione attraverso gli altoparlanti. La Protezione Civile ha già distribuito e è in corso di distribuzione oltre 190.000 mascherine, sia per i nuclei familiari residenti in città che a favore delle strutture e uffici che svolgono attività essenziali. Nel lontano 2006, precisamente il 13 luglio, a Chioggia era stato rubato uno scooter di marca Gilera e modello Runner, di colore nero. Ora quel veicolo a 2 ruote è stato ritrovato in Moldavia, dove presumibilmente era stato portato contestualmente al furto. La segnalazione del ritrovamento è arrivata ieri a Chioggia Azzurra da parte di una persona che non sa come contattare il legittimo proprietario del mezzo per valutare l'ipotesi di una sua restituzione. La targa dello scooter, che appare in discrete condizioni, è AM62619. Sul parabrezza è fisso un adesivo della discoteca Cocoricò. Uno degli specchietti retrovisori, di colore bordeaux, è palesemente stato installato in data successiva. Chi riconoscesse se stesso nel proprietario o chi fosse a conoscenza del titolare del ciclomotore può contattare Chioggia Azzurra. Dal giorno 26 febbraio, mentre stava per divampare anche nel nord Italia l'epidemia da coronavirus, la direzione del Centro Servizi per Anziani di Sottomarina aveva chiuso la struttura alle visite esterne da parte dei parenti degli ospiti, ottemperando alla richiesta allora giunta dal medico coordinatore del distretto sanitario di Chioggia. Da allora i familiari si sono tenuti in contatto con i loro cari attraverso il telefono e le videochiamate, anche a mezzo di tablet forniti appositamente. Purtroppo in questi 2 mesi e mezzo 15 anziani residenti al Girasole e al Boschetto sono deceduti per le conseguenze del contagio. Ieri, tuttavia, la casa di riposo ha autorizzato, previo appuntamento, le visite in loco tra i residenti e i familiari attraverso i finestroni delle strutture. Un nuovo percorso relazionale per accorciare ulteriormente le distanze, anche se separati da un vetro, in vista dell'auspicata futura riapertura. Da settimane gli utenti della linea 11 tra Chioggia e Lido di Venezia segnalano il sovraffollamento degli autobus che attraversano l'isola di Pellestrina per imbarcarsi nel ferry, dovute alle restrizioni di orari e corse in concomitanza all'emergenza virus. La distanza obbligatoria non può venire rispettata a bordo dei mezzi e spesso non pochi passeggeri sono stati lasciati a terra dall'applicazione del regolamento. Ieri la CTV ha deciso di ripristinare, con effetto da domani, giovedì 14 maggio, il consueto orario della linea 11, con 2 corse all'ora in quasi tutte le fasce orarie, dalle 5.50 alle 22.30 in direzione Pellestrina e dalle 6.40 alle 23.15 in direzione Lido.
Anche la linea N viene conseguentemente ripristinata, mentre l'azienda del trasporto pubblico ha anche potenziato e prolungato la linea A dal Lido agli Alberoni e viceversa. I nuovi orari sono disponibili al sito della CTV. Spiagge e alberghi di sottomarina collaboreranno sempre più in quest'estate che si annuncia inedita. Una videoconferenza questa mattina, officiata da Chioggia Azzurra con i rappresentanti dell'Associazione Albergatori Giuliano Boscolo e dei concessionari balneari Inascot Giorgio Bellemo, ha permesso di rivelare che allo studio c'è la possibilità, per alcuni hotel, di tenere chiuse le proprie cucine e servirsi per i propri ospiti dei locali interni agli stabilimenti balneari adiacenti. Al vaglio anche l'ipotesi di erogare i pranzi e break veloci direttamente sotto l'ombrellone. Una sinergia stupenda, la definisce Bellemo, che auspica anche per il futuro un rapporto sempre più stretto tra le due categorie, ai fini di rendere più strutturato e organico il sistema turistico cittadino. ASA e Ascot si sono trovate d'accordo anche nel giudizio relativo al comportamento istituzionale. Se entrambe le associazioni promuovono l'operato della Regione Veneto, non lo stesso può dirsi in merito al governo nazionale e all'amministrazione comunale di Chioggia. I temi della videoconferenza sono riportati nel filmato integrale al blog Chioggia Azzurra.